Dieci bianco, fallo di sfondamento Un'altra volta Continua a commettere falli Ma non capisce che fa il gioco degli avversari Cerca di calmarti, anamici Adesso ci si mette anche lui a darmi consigli Stai tranquillo e vedrai che filerà tutto liscio come l'olio Ma perché non chiudi il becco, Yasuda? Spari soltanto un bucchio di cavolate Guarda che qui l'unica cosa liscia è la testa di quel gigante Carina la battuta, ha un futuro come comico